Partito azione Io ho sentito dire che la barba, scappando di casa sua sulla nave aria, abbia fatto offezzo il fratellino e gettato i resti nel mare! Che orrore! Qua c'è in stella! E io ho sentito dire che la barbara, scappando dagli occhi, abbia fatto fare a pezzi il vecchio re dalle proprie figlie! Beh, ma allora è un vizio! Oh! Guardate! Ma mazzè! Ora è un pezzi! E pensate che c'è persino? Chi crede che la sia niente popò di meno che... La nipote del Dio Sole! Ah! Vipera! Strega! Assassina! Barbara! Schifosa! Vipera! Strega! Porca! Su, hai bisogno! Baja! Non ti vogliamo! Aminta! Maravita! Ha fatto chi ora! O naga! Vivera! Strega! Schifosa! Vivera! Horrita! Ragattela! Tocco! Ok! Grazie a tutti.